Cyrus ha le capacità Chris lo stile La mia etichetta discografica produrrà la canzone di un artista dilettante Posso vincere? Scriverò una canzone per la gara anch'io Il 19 gennaio Siamo qui per annunciare il vincitore della nostra gara E il suo soprannome è True! Hanno sbagliato loro Sono io, io sono True Potrà un segreto Le piaci perché crede che tu sia True Faremo in modo che continui a crederci Mettere alla prova la loro amicizia Hai davvero scritto la canzone pensando a me? Andiamo, piccola cosa credi Ho fatto la mia parte ma inizio a pentirmene Qual è il problema? Ci sei dentro tanto quanto meno Devi solo dimostrarle quanto vali Ed essere chi sei davvero La musica è quello che so fare meglio Let it shine In prima tv il nuovo Disney Channel Original Movie Il 19 gennaio alle 14 Solo a Disney Channel